Spirited by Molocchini Island. Here we go. So, ho già messo la mia base. So, ho già messo la mia base. So, ho già messo la mia base. Ombretto crema su tutta la palpebra, anche qua su. Prendo un marrone bronzo. This one, and this one, together. Sulla palpebra mobile, solo. Then, quello più chiaro. Ombretto crema su tutta la palpebra. Noi, Grazie. Grazie. La portiamo all'esterno e sulla punta. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.